con una sgorladina a comanda via tutto il dolore delle bastonate. Mo magna ben o disna ben e stasera cenaro meglio e finché posso voi servir do patroni al manco che mi riescono a tirar do salari, no? Adesso mo cos'hai da far? È il primo patron alle fuori di casa, è il secondo alle della che dorme. Giusto adesso potrei tirare fuori i bauli dalle camere e darghe un fiadeare i vestiti, ma darsi che ha bisogno di niente, go giusto qua la chiave. Sta stanza è giusta a proposito, bisogna che mi fassi aiutare. E di là che mi sono? Cosa volete, quel giovane? Volete che mi dessi una mano a tirare fuori a certi bauli dalle camere per darghe un fiadeare i vestiti? Come no? Presto, aiutatemi. Devo fiori venire con me, che par mancia vederò un tocco del regalo che mi ha fatto i miei patroni stamattina. Costui pare sia un buon servitore, gli è lesto, pronto, attentissimo, però qualche difetto anche gli avrà. Gli ho servito anch'io e so come la va. Per amore non si fa nulla, tutto si fa o per ferare il padrone o per fidarlo. Eccolo qua, mettelo qua così pian piano, ecco, beno. Adesso andiamo troppo l'altro in quell'altra camera, ma pian piano perché è quell'altro forastier che dorme. Costui mi pare sia un gran furbo, davvero voglio stare un po' attento. Non vorrei che col pretesto di servire due padroni, tutte e due me li spogliasse. Anda via, mi fare i fatti miei. Andate in cucina. Ehi, oh, hai bisogno di nulla? Se no, i fatti miei me li fa solo a par me. Va là, che sei un omone, se tu la duri ti stimo. Adesso faremo le cose pulite senza che nessuno ne disturba. Ma qua vestito bauli per girare la mostacciare. A noi sono sempre imbrogliati in sti casi. Aspetta. La messiona nonna che aveva un proverbio per ogni roba che la faceva. In sto caso la che ne diceva uno del vero, come scominciavano, non me ricordo. Ah, eccolo qua. E pum pum d'oro, la rilevanza, questo gioco, se so che in Francia, lelo lelo mi, lelo lelo ti, pum pum d'oro, sta fuori ti. Eccola qua, la salento subito, e quell'altro, la vedi là quell'altro. Oh, guarda, guarda quanta roba che qualcosa se ne fa, tutta sta roba, tiriamo fuori, sti vestiti, vedremo, se ha bisogno di niente, guarda. Guarda qua, di tutte le razze, di tutti i colori. Guarda, guarda, adesso tiriamo fuori quell'altro, uno da una volta. Guarda quell'altro, guarda, guarda, tutto il colore, già. Guarda, guarda, cos'era questo? Guarda, ecco, anche la camicia adesso sfiora nonna, già. Oh, adesso voglio dargli un'occhiata in tele scarsere. Certe volte gli lascia dei bussolai, dei confetti, voglio proprio vita. Ma che bello! Che bel ritratto, come l'uomo! O chi è lo maestro ritratto? Lei una faccia che mi pare di cognosa e non me la ricordo. E il che somiglia un tantinina a quell'altro me fa... No, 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 no. Non ha né sto abito né sta peruca. Arlecchino! Sia maledetto, salveglia! Che diavolo fa che venga fuori di sta roba e vorrà salveglia? Ah. Arlecchino! La salvo, signor patrone! Dove andavo? Andavo di qua, andavo di là. Adesso non mi ricordo altro. Ah, mi lo metto di qua. E poi quando andrò fuori di casa cercheremo di sistemare tutto. Mettiamo qua dentro di qua. Arlecchino, vieni e vengo a prenderti con un bastone, sai! No, signor patrone, niente bastone per Arlecchino! Perché ti mettiamo qua da sta banda. Ecco, questo di qua, quello di là. Ecco, questo dove andavo, di qua o di là? A grammi per fare le cose, faremo così. Lo ciapparò, ma la metà e... E gradiamo metà paromo, così nessuno se lo frenerà. Eccolo qua. Arlecchino, ma dove diavolo sei? Ah, si osso qua. Che cosa fai? Non mi hanno detto che ripulisse i panni, già da qua che facevo il dover mio. Chi è quello che vuole? Guarda, è quello che vuole? Il suo. Quello? Quello, il suo. Quello? Quello, il quello suo. Questo. Ah, non lo so, sarà un forastiero che è arrivato adesso. Dammi il vestito nero. Nero? Sì. La servo. Che il cielo me la mandi buona. Che bello che ne uno del violetto a quei bottoni d'oro. Vestito nero? Nero, nero, vabbè. Ecco, verdolino con le rosette. Vestito nero? Nero. Nero? Nero, nero, dov'è tu sei? Obbedisci! Obbedisci, obbedisci. Questo rosa... Nero, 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 nero. Nero. Ecco il nero.
Che cosa diavolo è questo? Sia maledetto cofalare il color che mi ha fatto falare, invece l'ho messo lì quell'altro, l'ho messo in te. Oh cieli, non mi inganno io già, ma questo è il mio ritratto, il ritratto che donai io medesimo alla mia cara Beatrice. Arlecchino, Arlecchino, Arlecchino! Arlecchino, dimmi come mai questo ritratto nelle mie tasche che non vi era. Arlecchino, animo, dico, parla, rispondi, come mai questo ritratto nelle mie tasche che non vi era. Arlecchino, non cantare, rispondi, come mai questo ritratto nelle mie tasche che non vi era. A cosa gli dico adesso? Io dirò, signor patron, la perdona la libertà che mi avevo tolto quel ritratto, la roba mia, per paura di perderlo l'ho messo là dentro. E dove hai avuto questo ritratto? Ah, l'ho ereditata nel patron. Ho servito un patron che l'è morto, ma la sa delle bagatelle che ho venduto e mi resta il ritratto. E quanto tempo è che è morto questo tuo padrone? Ah, boh, una settimana. Ma come chiamavasi questo tuo padrone? Ah, non lo so, se viveva incognito. Incognito? Quanto tempo l'hai tu servito? Poco, 10 o 12 giorni. E dimmi, Arlecchino, dimmi, era giovane questo tuo padrone? Giovane, giovane, giovane. Senza barba. Sei anche un pelo. E sai la patria, almeno, del tuo defunto padrone? La patria, l'Elena? La Savio non me la ricordo più. Torinese, forse? Torinese, sì. Stop! Ogni accento di costui è una stoccata al mio cuore. Dimmi, Arlecchino, dimmi, egli veramente morto, questo giovane torinese? Sì, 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 l'è morto di sicura. E di quale male egli è morto? Ah, aveva in un accidente e le andà. Così me le scrivo. Sai almeno dove è stato sepolto? Un altro imbroglio. Non è stato sepolto? No, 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 no. Perché un servitore suo compratiotto gli ha avuto il permesso da mettere in una bella cassetta e di mandarlo al paese. Arlecchino, Arlecchino, questo servitore era lo stesso che ti fece stamane andare alla posta a prendere quella lettera. Giorgina Lupa, Pasquale! Non vi è più speranza. Beatrice è morta. Oh, misera Beatrice! I disagi del viaggio, i tormenti del cuore l'avranno uccisa. Ahimè! Ahimè! Io non posso più reggere all'eccesso del mio dolore! Ahimè! Ahimè! Cos'è il timbroglio, le addolorà? E piange! Vola! Se ne spera! Non voglio mica sta favola perché sveglia fuori l'ipocondria. No! Lei è la storia del ritratto che l'ha fatto muovere i vermi. No. Ecco qua quell'altro me patrono, stavolta se divide la servitù se me l'ha ben servito. Credetemi, signor Pantalone, che l'ultima partita di specchi e cere è duplicata. Può riesser chi giovani avesse palà. Faremo passare i conti un'altra volta con scrittura. Incontreremo e vedaremo la verità. Ho fatto anch'io un estratto di diverse partite cavate dai nostri libri. Ora lo riscontreremo. Può darsi che sono ultimi o per voi o per me. Arlecchino? Arlecchino! Signor! Hai tu le chiavi del mio baule? Ah, io sì che l'ho. Perché l'hai portato in sala? Non me l'ha detto che ripulisci i panni. Hai fatto? Ho fatto. Apri e dammi quel baule, di chi è? È il suo. Quello? Quello. Quello? Suo, quello, quello. Quello! Quello, quello. Quello, questo! Oh, che bello! Che bello ne ho con le brocche lustre, guarda, che bello, guarda, guarda, guarda. Ah, non so se è un forastiero che arriva adesso. Dammi un libro di memorie che troverai nel mio baule. Da dritto, che il cielo me la rimandi buona. Può essere come che ve dico, chi gabbia fa, in sto caso, error non fa pagamento. E può essere che così vada bene, lo riscontreremo. Vedale, buono. E lo questo! Sarà questo! Vedremo che sia questo, no, non è questo, di chi è questo libro? All'ho fatta! Queste sono due lettere da me scritte a Florindo! Oh, in me, queste memorie, questi conti appartengono a lui! Sudo, tremo, non so in che mondo mi sia! Racconta che c'è Federico, se senti o niente! Niente! Arlecchino! Arlecchino, come nel mio baule di questo libro che non è mio! Presto, non ti confondere, dimmi la verità! La cosa che dico adesso... Gidiosio, le poco tempo così che lo avevo ereditato dal mio patron sto libro, per paura di perderlo l'ho messo là dentro. Questo libro è tuo e non lo conosci, e me lo dai invece del mio. Le poco tempo che glielo ho ereditato, l'ho ereditato perché il patrone è morto e così subito non lo conosco. Quanto tempo è? O poco, sarà una settimana, l'è morto a Venezia. Ma come può darsi se allora ti ho ritrovato a Verona? Aiuta loro, venivo via da Venezia per la morte del mio patron. Miseramente, questo tuo padrone aveva nome... Florindo! Florindra! Di famiglia! Aretusi! Arrasotti, se non andiamo... Sei morto, sicuramente! Sì, sì, è morto! Che male mi è morto? Dove è stato sepolto? I logati... Tacca... No! Insomma, le casche in canale, il Sanegano se l'ha visto più! Ah, ma in veli
Morto è Florindo, morto il mio bene, morta è l'unica speranza mia. Oh, che ora mi serve questa inutile vita se morto è quello per cui unicamente vivevo. Oh, vane lusinghe, oh, cure gettate al vento. Anche a questo dai vermi. Infelici stratagemmi d'amore, lascio la patria. Lascio la patria, lascio la patria. Abbandono i parenti. Abbandono i parenti. Abbandono i parenti. Vesto spoglie virili. Vesto spoglie virili. Azzardo la vita stessa, tutto, povero Florindo. E il mio Florindo è morto. Sventurata Beatrice, inutile il pianto, vane son le querelle, Florindo è morto. Ahimè, il dolore mi opprime, più non vedo la luce. Idolo mio, caro sposo, ti seguirò, disperato. Arricchì! Luigito! Luigito! Assunta! Ma cosa sei tu? Donna! Femmina! Oh, che caso! Oh, che meraviglia! Mi resto confuso! Oh, santa! Ma mi chiamano dire mia figlia! Clarice! Clarice! Don Federico! E c'è una donna! Ubera! A me non so più servitor dei due patroni, ma di un patron e la patrona! Pronti? Pronti. Diamoci da fare. Vai a demand, non mi posso dar pace di quel brutto vecchiaccio di pantalone. Più che ci penso e più mi salta la bile. Dottor Caro Verevericcia! Mi fa meraviglia che abbiate l'ardire di salutarmi. Vado a darvi una buona gnoba, sapete? Volete dirmi che avete celebrato le nozze? A me ne importa un figo. Non me ne importa un figo. Ma non c'è vero niente! Lasciami parlare in tanta vostra malora! E parlate! Che il canchero vi mangi! Adesso mi ben voglia di dottorarlo a pugni. Mia figlia, se volè, la sarà moglie de vostra figlia. Ah sì, obbligatissimo. Ma non vi incomodate, mio figlio non è di sì buono stomaco. Datecela bene al torinese. Cosa vorrei dire che il torinese non dirà così? Sì, a chi esser si voglia, vostra figlia è stata veduta con lui. E toc, subito. Ma non è vero che non sia. Voglio sentir altro. Se non mi ascolterai sarà peso per la tu. Vedremo per chi sarà. Mia figlia è di una puta onorata e il diavolo che mi porta. Che vostra scena. Vecchio senza parola. Senza parola e senza reputazione. Tu maledetto. Tu avvegli una sidana. Oh. Tu maledetto. E sei una bestia vestita d'uomo costù. Ma d'oggi mai potesto dire che qui sei una donna. Ma scena non vuoi lasciarmi parlare. Adesso sei qua fia spuseta di suo figlio. Adesso mi aspetto qualche altra insolenza. Ecco, pantalone, mi sento tentato di cacciargli una spada nel petto. Signor figlio, questa buona grazia che vorrebbe da dargli una buona gnova. Se accedegnasse di lasciarmi parlare, che non è fusse come che amasena da voi del soggiortare. Che avete a dirmi? Parlate? Niente, io sappia che il matrimonio di mia figlia con Sor Federico si andò a monte. È vero, non mi ingannate. Che dico è verità. E c'è ancora di quell'umore! Mia figlia è pronta a dargli la mano! Oh, cielo, voi mi ritornate da morte a vita! Via, via! Che non sei neanche tanto bestia come suo padre! No, cieli, come potrò stringere al seno con lei che con un'altra sposa si è lungamente parlato? Alle furte! Sor Federico Rastoni si diventa Beatrice sua sorella! Come? Non vi capisco! Ma si è ben duro del legname! Quel che si credeva Federico si è scoperto per Beatrice vestita da uomo. Vestita da uomo. Ora la capisco. Ah, e tante. E come andò, raccontatemi. Dio mio, andemi in casa. Mia figlia non sa niente. Con un discorso suo soddisfaremo il don che so stufo. Vi seguo ridonando umilmente perdono. Si è trasportato dalla passione. A monte che le compatisco. Sciata che c'è amor. E amor non è bravo ne facciai. Andemo. Chi più felice di me? Qual cuore più contento del mio? Andemo, spuseta! Lasciatemi! Che vedo? Florindo! Beatrice! Siete in vita! Voi pure vivete! Oh, sorte! Oh, anima mia! Raccogliete su questo sangue, che non vada di male! Almeno voglio avanzarmi questi due coltelli, non glieli do più!
Ma quale motivo vi aveva ridotto a tale disperazione? Una falsa novella della vostra morte. Ma chi fu che vi fece credere la mia morte? Il mio servitore. E il mio parimenti mi fece credere voi e spinta. Ma questo libro era nel mio baule, come mai passò nelle vostre mani? Quei ribaldi dei nostri servi, sa il cielo che cosa avranno fatto? Essi sono stati la causa del nostro dolore e della nostra disperazione. 100 favole il mio mi ha raccontato di voi. Ed altrettante ne ho io di voi dal servo mio tollerato. Ma dove sono costoro? Più non si vedono. Cerchiamo di ritrovarli e procuriamo di sapere la verità. Chi è di là? Non vi è nessuno? Mi comandi, signore. I nostri servitori dove sono egli? Ma non lo so, se può cercare. Procurate di ritrovarli e conduceteli qui da noi. Ma meno che ne conosco che uno, lo domanderò ai camerieri, può darsi che loro li procumulo. Permesso? Me rallegro. Lor signori, per la morte così dolce che gli hanno fatto, se si volesse far seppellir, che gli faccia presto, perché razza fugge, giovanezza nostra, brighella cavicchio, versi postumi. Ma anche voi siete in questa locanda alloggiata. Vi sono giunta stamane. E io stamane ancora, ma come mai non ci siamo prima veduti? La fortuna ci ha voluti un po' tormentare. Ditemi, Federico vostro fratello, egli morto? Ne dubitate, spirò sul colpo. Eppure mi veniva fatto credere che fosse vivo in Venezia. Questo è un inganno di chi sinora mi ha preso per Federico. Questi servi che ancora non si vedono. Ecco, ma che l'abbiamo accontato. Vieni qui, andiamo a fare con noi. Me ne ricordo ancora delle bastonate. Questo l'abbiamo trovato. Se troveremo quell'altro, lo faremo venire. Io preferirei che vi fossero tutti e due nello stesso tempo. Lo conoscevo. Ma se ci fosse l'avrei da conoscere. Orsù, narraci un poco come andò la faccenda dello scambio del ritratto e del libro. E perché mai tanto tu che quell'altro briccone vi uniste a farci disperare? La favorisce una parola in disparte. Adesso meglio che racconto tutto. Retino. Ma sappi se il patron che mi riporto da maglio non viene colpa. Ci resta a causa di tutto le staffa spalse e ritorno quella signora che l'era. Ma non lo sai nessuno che col cerchiera che un servitore che non mi fa quale! Sono che fa di mai la roba! Dunque, Recchino, colui che ti fece andare alla posta a prendere quella lettera era il servitore della signora Beatrice! Assassino di un Pasquale! Non converrebbe che io bastonassi Pasquale e te nello stesso tempo! A ciappare le mie che a quelle del Pasquale! Le sono che ha fatto di mai la roba! Solo che andava in tubo uno che ha messo dentro di te quell'altro! La gamba sa che l'hai più la mamma, non con questa lunga che fa di cavai della roba. E quello che dava in tubo uno l'ho messo dentro di quella. E poi tu devi porre il porno che sa se via. E il papà mi che lo taglia coperto e mi che so devo ancora che pare missime fare smudelare. Mi futterò fuori con le belle invenzioni però morto lì. Adesso mi conta! Allora non che fa di cavai, dunque, sì. Che dicevo. E io pure il parolo che sa se che il papà mi che lo taglia coperto e mi che so devo ancora che pare missime fare smudelare. Mi futterò fuori con le belle invenzioni però morto lì. Ecco come contare il parolo che sono sincero, il servitore Federico Besson. E anche adesso sono in noi, tu sei stamina, cambiare tutto! Perché accusarti di una colpa che asserisci di non avere? Ah, per l'amor che porto! A chi? A Pasquale! Carai la loro precipita! Chi? Pasquale! Pasquale, voi siete due bricconi! Sariammi solo in sto caso! Signora Beatrice, non cerchiamo altro. I nostri servitori non l'hanno fatto a malizia, essi meritano di essere corretti, ma in virtù delle nostre consolazioni si può loro perdonare il trascorso. È vero? Ma il vostro servitore, Pasquale, che caro che go! Non vuoi che mai la gallina e cocò, si può devarà un centino marsala, non vuoi che salta che cante che basta! Basta! Orsù! Io vado dal signor Pantalone. Vi contentate di venire a ricevermi? Ma sì, verrei volentieri, ma devo attendere a casa un banchiere. Verrò più tardi se avete premura. Sì, voglio andarvi subito. Vi attenderò dal signor Pantalone. Di là non parto se non venite. Ma io non so dove stia di casa. La somiglia al patrone accompagnerò me. Bene, dunque, vado a vestirmi. La valla che la servo. Signor patrone, non è Pasquale, la sola Beatrice che ha da cambiarsi. Permettono che vado ad aiutarla a mimese del Pasquale. Ma sì, vanne, servila con diligenza, ne avrò gran piacere. Con diligenza. A invenzione, a prontezza e a frottole, sfido il primo procuratore della Repubblica. Grandi accidenti accaduti sono in questa giornata. Pianti, lamenti, disperazioni e alla fine consolazione e allegrezza. Passare dal pianto al riso è un dolce salto che fa scordare gli affanni, ma quando dal piacere si passa al duolo, è più sensibile la mutazione. Tu il patron se veste va fuori da casa non se lo vede. Di chi parli? De Pasquale è un amico che voglio bene, ma è un poltron, invece sono un servitore che va al par due. Vieni a vestire, frattanto verrà il banchiere. Sì, prima se lo vorrei pregare la dona Grazia.
meriteresti davvero una grazia per i tuoi buoni portamenti. Ah, ma la sapevi che se è successo qualcosa l'è stato Pasquale? Ma dove sta questo maledetto Pasquale? Si può vedere? Via, là lo vedaristo, barone. E così ci faremo, prego, di sta grazia. Cosa vuoi? Ah, a puori anche a mia. Assunti innamorato. Sei innamorato? Ah sì, sì, signor patron, era memorosa lei, la serva del signor Pantaloni. Ma cosa c'entro io? Spero bene che non la entra, ma dato che mi sono servito, vorrei che mettesse una bella paroletta al signor Pantaloni. Perché sì, Arlecchino, io lo farò, ma bisogna vedere se la ragazza ti vuole. Ma me vuol bastare una paroletta al signor Pantaloni. Ma dimmi, Arlecchino, come la manterrai tu la moglie? Ah, non lo so, mi svegliarò, farò qualcosa. Ma cosa, Arlecchino, se non sai far niente? Mi raccomanderò a Pasquale. Raccomandati un poco più di giudizio. Ma se non faccio giudizio stavolta, non lo faccio più! Misurate dalla vostra pena la mia, signora Clarice, e tanto più assicuratevi che vi amo davvero quanto il timore di perdervi mi rese furioso. Se il cielo ci vuole felici, non rendetevi ingrata le beneficenze del cielo. Con immagini della vendetta non fu un'estate il più bel giorno di nostra vita. Alle preghiere di mio figlio unisco anche le mie, signora Clarice, mia cara nuora, compatitelo purino. È stato lì per dar di matto. Oi! Crudeli, pretendono esattissima fedeltà e per ogni leggero sospetto ci strapazzano, ci maltrattano, ci vorrebbero veder morire. E già con uno con l'altro avete da maritarvi, dirò come si dice agli ammalati, già che avete da prendere la medicina, prendetela! Mia, senti tu, Smeraldina al matrimonio, che dice medicamento? Basta di non far che ti paradossi! Bisogna vedere di divertirla! Non è veleno né medicamento, no, il matrimonio è una confessione, è un giulebbe, è un candito! Ma cara Clarice mia, possibile che un solo accento non abbia uscire dalle vostre labbra? So che merito da voi essere punito, ma per pietà, punitemi con le vostre parole, non con il vostro silenzio. Giù, eccomi ai vostri piedi, muovetevi a compassione di me. Ah, oh, crudele! A me un segno che è sospiradita, ma un segno! Incalza l'argomento! Che sospire come il lampo foriero di pioggia! Se credessi che pretendeste il mio sangue, in vendetta della mia supposta crudeltà, ve lo esibisco di tutto animo, ma, oh, cieli, in luogo del sangue delle mie vene, prendetevi quello che mi sgorga dagli occhi. Bravo! Crudele! Ecco! Animo, animo, sciuto. Avanti le beve su! Tornevi a toccarle man, se fate venia, che il ciel vi benedica, anche Maria Mugliar! Te, signora Clarice, per carità! Ingrato! Cara! Inumano? Anima mia! Cane? Viscere mie! Oh. La balla, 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 balla! Perdonatemi, balla, per amor balla, del cielo! Mi ha perdonato! E mi ha dato! Ma dato risposto, dategli il medicamento! Con buona grazia dei non signori! Si può venire! Vieni qua, c'ho preghiera, caro! Voi sapete che mi ha dato a intendere se bei Pandoniea, che mi ha assicurato che c'è Federico che era qui, c'è un birbo. Ma chi sa, lo c'è un compare, chi non sa me la vingana, era mio fratello, che si somigliava come un pomo sportivo, con quei vestiti e quella per un a Gavaria giocava la testa, che c'era lui. Cosa che di nuovo? Di nuovo che se ne sono aperto, vince, se ne devo rivedere. Ah, oh, che avegna, che a parona! Signori? Eccomi qui a chiedervi scusa, a domandarvi perdono se per causa mia aveste dei disturbi. Ma niente, amico.
amica mia, venite qua. Andi a sora Beatrice, che per essere donna e per essere giovane, agave un bel coraggio. Troppo spirito, padrona mia. Amore fa fare delle gran cose. Sta trovando berro quel somoroso e mi si sta contando. Sì, il cielo mi ha consolata. Bella reputazione. Signore, voi non c'entrate nei fatti miei. Ora che sono contento, io vorrei che tutto il mondo godesse. Ci sono altri matrimoni da fare, si faccia? Sì, signore, ci sarebbe il mio. Con chi? Col primo che viene. Trovo e sono qua io. Voi, perché? Per un poco di dote. Non ho bisogno di voi. Ho paura che glielo mangino, ci ho preso gusto. Faccio reverenza alla bella compagnia. Il signor Florindo dov'è? Le fa che vorrebbe venire avanti se si contenta. Vi contentate, signor Pantalone, che passi il signor Florindo? Gelo l'amico scipato. Sì, il mio sposo. Che gli resta servita. Fa che passi. Giovanotta per verissimo. Addio, moretino. Parleremo. Che? Se volessi. Perché no? Parleremo. Signor padrone, con licenza di questi signori vorrei pregarvi di una carità. Io sono una povera giovine che cerco di collocarmi. Vi è servitore della signora Beatrice che mi vorrebbe, se la dicesse una sua parola alla sua padrona, che si accontentasse, che mi prendesse. Spererei di fare la mia fortuna. Sì, cara Smeraldina, la farò volentieri. Servitore umilissimo di Nossignori. E lei è il padrone di casa? Io sì, per servirla. Permetta che abbia a dedicarle la mia servitù, scortato a farlo dalla signora Beatrice, di cui, siccome di me note, vi saranno le vicende passate. Me consolo di conoscerla e di reverirla, e me consolo di cuore di tutto il suo consenso. La signora Beatrice deve essere mia sposa, e se voi non impegnate a onorarci, sarete pronubo delle nostre nozze. Pronubo? Beh, avanti, quel che c'ha da fare, e se passa subito, i sedari a man. Signora Beatrice, io sono pronto. Eccola, signor Florindo. Non si fanno pregare. Faremo poi il saggio dei nostri conti, il giusto e sopartie, che poi giustaremo le nostre. Tutto si è giustato, tutto si è finito. Ah no, signori, manca il meglio, la cosa manca. Con sua buona grazia, ma permette una parola in desparte. Che cosa vuoi? Se ricordi la cosa che la mi ha promesso. No, non mi ricordo che cosa vuoi. La domanda Smeraldina per me mugliela sul pantalone. Ah, sì, sì, ora mi sovviene. La prego di sta grazia. Lo farò subito. Signor Pantalone, benché sia questa la prima volta che io abbia l'onore di conoscervi, pure mi fa ardito di domandarvi una grazia. La domandi tu, in quel che posso e servirò. Il mio servitore bramerebbe per moglie la vostra cameriera. Avreste voi difficoltà ad accordargliela? Oh, bella! Un altro che mi vuole, che diavolo è? Almeno che lo conoscessi. Permesso contento, ma con che gizia io parona? Se potessi credere davvero star bene. Ah, glielo omo da qualcosa, so servitore. Per quel poco tempo che lo meco è fidato certo, mi pare di abilità. Ma signor Florindo, voi mi avete prevenuta in una cosa che doveva fare io. Doveva io proporre le nozze della mia cameriera per il servitore della signora Beatrice. Voi l'avete chiesta per il vostro, non occorrante. Ah, no. Quando voi avete questa premura di farlo, io mi ritiro affatto e vi lascio in pienissima libertà. Non sarà mai vero che io voglia che le mie premure siano preferite alle vostre. E poi non ho per dirla certo impegno. Proseguite pure per il vostro. Voi lo fate per complimento. Signor Pantalone, quel che ho detto sia per non detto. Per il mio servitore io non parlo più, anzi, non voglio che la sposi assolutamente. Ah, no! Se non la sposa il vostro, non la fa sposare nemmeno quell'altro. La cosa da essere perlomeno per fare. Oh, bella! Non gli fai complimenti e mi resto senza moglie. Sta a vedere che di due non ne avrò nessuno. E mia, che sia giusta! Sta povera puttana che voglio di maritarci! O di voi all'uno o di voi all'altro! Oh, io no! Non voglio certo far torto alla signora Clarice. E io permetterò mai che sia fatto al signor Florindo. Signori, se gli permette, sta facendo la giusta romì. Luppa doccia! Perché sol Florindo non ha mai la domanda a Smeraldina per il suo servitore. Ma sì, non l'hai sentito tu stesso? E la sora Clarice non ha la domanda a Smeraldina per il servitore della sora Beatrice. E doveva parlarne sicuramente. Eccole così, Smeraldina. Avemme quel tocchetto di manina. Ma per cosa volevo che mi dà la mano? Perché mi sono il servitore del sol Florindo e della sora Beatrice. Come? Dici? Dicio. Signora Beatrice, qual è il vostro servitore? Eccolo qui, non è Arlecchino. Arlecchino è il mio servitore. Ma il vostro non doveva essere Pasquale, ma non mi ricordavo più di Pasquale. Come va la faccenda? Arlecchino, scendi subito. Vieni qui. Qui. Dopo tre anni servir all'è un bel impegno, e pur per gloria mia lo superà. E in mezzo alla maggior difficoltà mo cavà con destrezza e con ingegno, secondando la sorte il mio disegno, m'ha fatto comparire di qua
e de là. E a Maria sta cucagna continuà se per amor mino passava il segno. Tutto da fare gli uomini se buoni, ma con l'amor l'insegno non va niente e i più furbi diventa i più mincioni. Per amor de cupido impertinente mi non so più servitor dei due patroni, ma sarò servitor de chi me sente. Mi sono sempre imbrogliato in sti casi. La messiera anonima che aveva un proverbio per ogni roba che la faceva. In sto caso la che ne diceva uno de veri o come si cominciavano non me ricordo. Ah, eccolo qua. E pum pum d'oro, la rile lancia questo sogo, se sogga in Francia, lelo lelo mi, lelo lelo ti, pum pum d'oro sta fuori a ti. Eccola qua, la salento subito, e quell'altro la resina quell'altro. Oh, guarda, guarda quanta roba, che qualcosa se ne fa, tutta questa roba, tiriamo fuori, ti vestito, vedremo, se ha bisogno di niente, guarda. Guarda qua, di tutte le razze, di tutti i colori. Guarda, guarda, adesso tiriamo fuori quell'altro. Uno da 90. Guarda quell'altro, guarda. Guarda di tutti i colori, già. Guarda qua, cos'era questo? Guarda, ecco, anche la camicia adesso sia una nonna, ica. Oh, adesso voglio darvi un'occhiata in tele scarsere. Certe volte che lascia dei bussolai, dei confetti, voglio proprio vita. Ma che bello! Con una scorladina ha comandato via tutto il dolore delle bastonate. Ma o mangia ben o disna ben e stasera cenarò meglio. E finché posso voi servire do patroni, al manco che mi riescono a tirare do salari, no? Adesso mo cos'hai da fare? È il primo patron alle fuori di casa. È il secondo alle della che dorme. Giusto adesso può dare a tirare fuori i bauli dalle camere, darghe un fiale ari i vestiti, ma darsi che ha bisogno di niente. Go giusto qua la chiave. Sta stanza è giusta a proposito, bisogna che mi faccia aiutare. E de là che nessun... Cosa volete, quel giovane? Volete che me ne essi una mano a tirare fuori certi bauli dalle camere per dargli a fiadeare i vestiti? Come no? Presto, aiutatemi. Nemo fiori, venì con me, che par mancia ve darò un tocco del regalo che mi ha fatto i miei patroni stamattina. Costui pare sia un buon servitore, gli è lesto, pronto, attentissimo, però qualche difetto anche gli avrà. Gli ho servito anch'io e so come la va. Per amore non si fa nulla. Tutto si fa o per ferare il padrone o per fidarlo. Eccolo qua, mettelo qua così pian pian, ecco, bene. Adesso andiamo troppo quell'altro in quell'altra camera, ma pian pianin perché c'è quell'altro forastier che dorme. Pian! Costui mi pare sia un gran furbo, davvero voglio stare un po' attento, non vorrei che col pretesto di servire i due padroni, tutte e due me li spogliasse. Andate via, per fare i fatti miei. Andate in cucina. Ehi, oh, hai bisogno di nulla? Se o no, i fatti miei me li faccio da par me. Va là, che sei un omone, se tu la duri ti stimo. Adesso faremo le cose pulite senza che nessuno ne disturba. Ma parla di stilo bauli per girare la mostacciare. Dio! Che bel ritratto, come l'uomo! O chi è lo maestro ritratto? Lei una faccia che mi pare di cognosa e non me la ricordo. E il che somiglia un tantinina a quell'altro me... No. Non grande sto abito, né sta peruca... Arlecchino! Sia maledetto, salveglia! Che diavolo fa che venga fuori di questa roba e vorrà salve... Arlecchino! La servo, signor patrone! Dove andavano? Andavano di qua, andavano di là. Adesso non mi ricordo altro. Mi lo metto di qua. E poco andrà fuori di casa, cercheremo da sistemare tutto. Lo mettiamo qua dentro di qua. Arlecchino, vieni, vengo a prenderti con un bastone, sai! No, signor patrone, niente bastone per Arlecchino! Perché ti mettiamo qua da sta banda. Ecco, questo di qua, quello di là. Ecco, questo dove andavano? Di qua o di là? A grammi per fare le cose, faremo così. Lo ciapparò, ma la metà e... E gradiamo metà paromo, così nessuno se lo frenerà. Eccolo qua. Arlecchino, ma dove diavolo sei?
Ah, si osso qua. Che cosa fai? Non mi aveva detto che ripulisse i panni, di là qua che facevo il dover mio. Di chi è quello che vuole? Cosa? È quello che vuole? Il suo. Quello. Quello, il suo. Quello. Quello, il suo. Questo. Ah, no, so sarà un forastiero che ne è arrivato adesso. Dammi il vestito nero. Nero? Sì. La servo. Che il siero me la mandi buona. Bene, che bello che ne uno del violetto a quei bottoni d'oro. Vestito nero. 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 Vabbè. Ecco, verdolino con le rosette. Vestito nero. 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 Nero, nero, dove tu sei? Obbedisci! Obbedisci, obbedisci. Questo rosa... Nero, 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 nero. Nero. Ecco il nero. Che cosa diavolo è questo? Sia maledetto cofalà del color che mi ha fatto falare. Invece l'ho messo lì per l'altro, l'ho messo in testa. Oh, cieli. Non mi inganno io già. Ma questo è il mio ritratto. Il ritratto che donai io medesimo alla mia cara Beatrice. Arlecchino, Arlecchino, Arlecchino! Arlecchino, dimmi come mai questo ritratto nelle mie tasche che non mi era.